Poi che la nube si fermò nei cieli, lontano sulla tacita e infinita marina chiusa nei lontani veli, e ritornava l'anima partita, che tutto a lei d'intorno era già arcanamente illustrato del giardino, il verde sogno nell'apparenza sovrumana delle corrusche sue statue superbe. E udii canto, udii voce di poeti nelle fonti e le sfingi sui frontoni benigne, un primo oblio barbero ai proni umani ancor largire. Dai segreti dedali uscii, sorgeva un torreggiare bianco nell'aria, innumeri dal mare parvero i bianchi sogni dei mattini lontano, dileguando in catenare come un ignoto turbine di suono. Tra le vele di spuma udivo il suono, pieno era il sole di maggio. Sotto la torre orientale, nelle terrazze verdi, nella lavagna cinerea, dilaga la piazza al mare che addensa le navi in esausto. Ride l'arcato palazzo rosso dal portico grande, come le cataratte del Niagara. Canta, ride, svaria, ferrea la sinfonia feconda, urgente, al mare, Genova, canta il tuo canto. Entro una grotta di porcellana, sorbendo caffè, guardavo dall'invetriata la folla salire veloce tra le venditrici uguali a statue, porgenti frutti di mare con raute grida cadenti sulla bilancia immota. Così ti ricordo ancora e ti rivedo imperiale, su, per l'erta tumultuante verso la porta disserrata contro l'azzurro serale, fantastica di trofei mitici, tra torri nude e al sereno, a te, aggrappata d'intorno la febbre della vita pristina, e per i vichi lubrici di fanali il canto, il stornellato delle prostitute, dal fondo il vento del mar senza posa per i vichi marini nell'ambigua sera, cacciava il vento tra i fanali, preludi dal groviglio delle navi. I palazzi marini avevano bianchi arabeschi nell'ombra illanguidita, ed andavamo io e la sera ambigua, ed io gli occhi alzavo su ai mille, mille, mille occhi benevoli delle chimere nei cieli, quando melodiosamente d'alto il vento sale come bianca finse una visione di grazia, come dalla vicenda infaticabile delle nuvole e delle stelle dentro del cielo serale, dentro il vico marino in alto sale, dentro il vico che rosse in alto sale marino, l'ali rosse dei fanali rabescavano l'ombra illanguidita, che nel vico marino in alto sale, che bianca e lieve e querula salì, come nell'ali rosse dei fanali bianca e rossa, nell'ombra del fanale che bianca e lieve e tremula salì. Ora, di già nel rosso del fanale era già l'ombra, faticosamente, bianca. Bianca quando nel rosso del fanale, bianca, lontana, faticosamente, l'eco attonita rise un irreale riso, e che l'eco faticosamente è bianca, è lieve e attonita salì. Di già tutto d'intorno lucea la sera ambigua. Battevano i fanali, il palpito nell'ombra, rumori lontano franavano, dentro silenzi solenni chiedendo se dal mare il riso non saliva, chiedendo se udiva infaticabilmente la sera, ah, la vicenda di nuvole là, in alto, dentro del cielo stellare. Thank you.
Intanto voglio salutare e vi voglio ringraziare Caratteri Mobili e Luigi Abiusi che pensato a me per presentare questo libro, di cui sono stato molto contento e stimolato nello scrivere la prefazione insieme a Lorenzo Esposito.